Incredibile. Incredibile. Non mi aspettavo tanto dalla vita. Tutti questi doni immeritati. Mi è bastato nascere. Non è stato facile all'inizio. Il cordone attorcigliato al collo. Un senso di soffocamento atavico mi perseguita. Un'ossigenante sfiducia nei confronti di ogni respiro. Ma la sublime capacità di far entrare il cielo nella mia testa senza impazzire, anzi, giocarci con le nuvole, con le stelle. Questo cazzo fresco, come una primavera. Incredibile. La vita mi corteggia, la morte mi teme, l'amore mi assapora. Un genio totale. Mai capito le divisioni con la virgola. Eppure genio. Mai capito le scommesse, mai capito la tombola, mai capito i diagrammi e gli insiemi. Eppure genio. Totale. E questo cazzo sbucciato da una fimosi, circonciso. Questo cazzo così assoluto, così commovente, che piange dentro ogni fica illuminata e nel culo della rivolta. Poesia senza senso. Era la vertigine, il passo sospeso sul precipizio. Non era la banana, non era la scimmia. Domandare lecito, rispondere cortesia. Che cosa ci faccio al mondo? Che cosa ci fa il mondo dentro di me? Posare una fragola sopra la carta vetrata è un gesto possibile. Pensare gesti possibili è un compito umano. Ha senso cercare un senso quando ne abbiamo ben cinque a disposizione? È sempre solo una questione di tatto, il senso ultimo delle cose. Quindi, in un certo senso, è sempre solo una questione di gusto e di educazione, di stile. Vivere con stile, morire con stile. Ci sono cravatte insopportabili, ci sono colli meravigliosamente ribelli, ci sono le stelle, i disegni dei bambini, ci sono i disegni appena nati, le poesie appena nate. Non è possibile continuare su questo piano. Prendiamo l'ascensore, vediamo che cosa succede. Potete mettere i vestiti sul letto, equivoco sonoro. L'ospite andò sul tetto a posare il suo cappotto. Una stella cadde nella tasca del cappotto sul tetto. Il letto era, non il tetto. Da un equivoco nasce la poesia. Equivocare l'universo è una forma di libertà. Onnipotenza fragile di ogni malinteso. Poesia stranissima con momenti strani. Ci sono 27 lombrichi nella mia testa di fango. Alcuni sono lombrichi ribelli che sognano di diventare angeli di fuoco. Non ci sono vulve o vulcani in questo momento sotto il cuscino. Se hai pazienza, puoi pescare un suicidio dai tuoi gesti a molla. Meglio non avere pazienza e lasciare alla morte la sua oscura burocrazia. Lascia perdere i rubinetti che perdono, non fare passi falsi. Del resto, se sei vero, è impossibile. Tutti i passi che farai saranno veri come la vita. Spedisci una lettera a una sconosciuta. Una lettera è solo una. Una lettera di scuse. Se lei avrà la follia di amare le tue parole, se lei avrà gli occhi belli come i sogni, se lei ti scuserà per i tuoi peccati immaginari, allora i chiodi non potranno farti male. La carne sarà musica di altri cieli. Poesia strana con momenti stranissimi. Una cicca masticata al tramonto. Un tramonto masticato. Tre lumache rosse. Due felini, sette delfini, otto annegati. Otto annegati purissimi, d'annegamento.
numeri numerati, illusorio e metaforico schianto. Un gay retto, onesto, bello, un retto gay. Illuminazione interna della mente. Cavoletti senza Bruxelles, più Europa vegetale. Tanti vegetali, coma. Libero coma in libero stato. Stato di allucinazione per N. Anche per M. M per M. M al quadrato. Dissonanze di apparenze confluenti. Ristoro glaciale. Morte apparente. Risveglio fresco tra vipere ardenti. Non dirmi che non sai quello che sta per succedere o per cedere. Scissione laterale. Fine improvvisa. Glu. Glo. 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 Glu. Glutine. Assenza di glutine. Notte. Avamposto di tenebre. Avanguardia cieca. Polli e batteria. Musica ritmica pennuta. Senso dell'insensato. Poesia. Versi strappati dalla testa vuota. In acido. Memoria di pesci. Acquario di limpidezza. Crosta ferita. Terrestre. Esserti vicino per gioco. Per magia di contatto. Per amore. Amore. Dialogo con un morto. Chiedimi tutto quello che vuoi. Ma è vera questa cosa che i morti riposano in pace? Fesseria, fesseria delle fesserie. Spiegami. Noi morti siamo tutti incazzati. Perché? La morte è noiosa, ma non riusciamo a sbadigliare. Ma è terribile. Tanto per dirtene una, poi ci sono quegli allergici alla polvere, come sottoscritto. Ti rendi conto? Dio mio. E tu credi che riesca a starnutire? No. Infatti, dimmene un'altra. Dobbiamo aspettare i terremoti per muoverci. Che disgrazia. Fidati. La morte è una fregatura. Mi fido. Che cosa farai oggi? Camminerò sotto il cielo. E tu? Darò da mangiare ai miei amici vermi. Che cosa gli darai da mangiare? Me stesso. È stato felice in vita? Non ricordo. Non ricordo più niente. Posso fare qualcosa per te? Vivi, sii felice. Ci provo. Mi fa male la morte, sai? Immagino. Vorrei odiarti, ma ti amo. Perché odiarmi? Perché tu puoi ancora inciampare. E perché mi ami? Perché anche tu un giorno avrai il mio volto. Ti amo. Attento, la necrofilia non è vista di buon occhio. Me ne fotto di quello che pensano i viventi. Ciao, e fai bravo. Mi ha fatto bene parlare con te, anche a me. Non è facile essere uno degli uomini più interessanti del pianeta. Ti chiedi sempre, le persone mi seguono perché sono ricco? Ricco di spirito, si capisce, è l'unica vera ricchezza. Quando sento parlare di invidia sociale, da parte di certi vacui esseri, mi vengono i brividi di compassione. Il gelo di una pietà gelida. Non conoscere il taccuino bianco illuminato dal sole di Sandro Penna, non conoscere e non amare e non vivere per la poesia. Questa è la miseria infinita. Avere ville con piscina sempre più azzurre di niente. Questa è la tragedia lubrificata degli stolti. E parlano di invidia sociale i miliardari con la pompetta genitale. Ma com'è possibile? Quale follia da quattro soldi può alimentare una simile demenza concettuale e spirituale? Non è facile essere ricchi farina, una delle creature più dense del pianeta, uno degli uomini più leggeri dell'universo. Non è facile essere così indecenti, così belli, così puri, così fertili. Ricchi, ti assolvo da ogni innocenza. Riposa nella lotta.